sì. Che bordello di volta. È passato un terzo di tracciato la dato dalla struttura della vettura, tale per cui in queste condizioni hanno un vantaggio, anche dato la loro ricordiamo le vetture hanno sì un traction control, ma evidentemente tale quale sia rivolto il passo della Toyota con le gomme rail, il confronto della Ferrari, ricordiamo il traction pista con gomme slick, sbaglianti e questo momento il pericolo è cambiato le gomme e in pista lo vedete